La mia famiglia è la stessa La mia famiglia è la stessa Ma non si può dare una fede E' importante che non sei contendere E' importante che non sei contendere E' importante che non sei contendere Patrini Sono visto musica Che bellezza l'ha vincola E adesso l'ha vincola Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti.